Bentornati a Factor Next, il nostro appuntamento settimanale con le politiche europee di coesione. Preparatevi perché oggi andiamo al touch e facciamo il punto sullo sviluppo degli investimenti per fondi di coesione relativi al settennato 2021-2027. Andiamo come al solito su Cohesion Open Data Platform, cioè la piattaforma multilingue nella quale è possibile andare a seguire tutte le evoluzioni dei fondi di coesione. Come potete vedere c'è ancora la overview degli investimenti 2014-2020 perché, come ormai abbiamo raccontato più volte, il settennato in realtà è un 7+3. I soldi sono stati spesi fino all'ultimo centesimo, nei casi migliori, oppure restituiti al mittente il 31 dicembre del 2023, aprendo dal 1 gennaio 2024 la fase unicamente riservata ai fondi di coesione attuali. 1 gennaio 2021, 31 dicembre 2027 la finestra teorica, 30 giugno 2024 la metà esatta del percorso formale, ma siamo a un terzo da quello reale, c'è ancora tempo per attuare i progetti. Le finanze totali, ricordiamolo, ammontano a 530 miliardi e mezzo di euro, di cui l'Unione Europea ne mette 368 milioni e i singoli paesi devono contribuire con 162 milioni e mezzo. La quota può arrivare all'85%, cofinanziamento dell'Unione Europea a rendicontazione fatta, a progetto finito e se tutto è andato bene. Per quanto riguarda la quota dei pagamenti già effettuati, possiamo vedere che un 1% pari a 5 miliardi e 6 è stato già messo a spesa nel 2022 e poi un ulteriore 3% nel 2023 e un altro 3% nella prima metà del 2024. Queste curve andranno naturalmente a crescere e gli investimenti andranno sempre più vicini al 100% mano a mano che ci si avvicina alla scadenza designata che abbiamo detto è formalmente 31 dicembre 27, in realtà 31 dicembre 2030. Andiamo a vedere lo specifico che riguarda l'Italia. Ecco qua, i fondi totali di coesione sono 74 miliardi, non tutti dall'Europa. L'Europa ce ne mette 42 e 179 milioni, l'Italia deve cofinanziare con 31 miliardi e 887 milioni. Vedete la ripartizione con l'Italia che è particolarmente interessata dai cosiddetti fondi sociali europei per la Social Europe. Di norma negli altri paesi europei la transizione smart, tecnologica e quella green sono le prime voci di costo, in alcuni paesi considerati particolarmente fragili a livello sociale, ad esempio l'Italia, c'è invece una netta preeminenza, lo vedete in rosa, del cosiddetto ESF+. Per quanto riguarda i pagamenti già effettuati, possiamo vedere che l'Italia è riuscita a impiegare 616 milioni di euro nel 2022, 1 miliardo e 61 milioni nel 2023 e 1 miliardo e 80 milioni nel 2024, accelerando leggermente il suo periodo, in questo caso di impiego dei fondi europei. Poi la curva andrà naturalmente a salire. Ci sono anche rapporti di forza legati alle nuove risorse, una parziale rimodulazione per cercare di non far accavallare, non si può, i fondi di coesione con quelli del PNRR. Il PNRR, ad esempio, è molto generoso sul fronte della transizione green, più soldi in quel particolare canale e quindi meno allocati direttamente attraverso i fondi di coesione. Quanti di questi 74 miliardi di euro abbiamo dunque speso? Circa 1 miliardo lo abbiamo visto nell'anno corrente e 1 miliardo e 6 nei due precedenti. Il paese più veloce per adesso ad investire fondi di coesione è l'Ungheria, che è più che euroscettico e anche grossi problemi, ad esempio sul formato della democrazia ungherese, uno dei temi di lite con l'Unione Europea, però evidentemente anche molto efficace a sfruttare i benefici di far parte dell'Unione Europea, tra cui gli ingenti investimenti. L'Italia rimane la prima beneficiaria di fondi di coesione, la Polonia è seconda, ma con una percentuale di cofinanziamento inferiore, quindi il beneficio netto della Polonia supera leggermente quello dell'Italia. L'Italia è anche prima beneficiaria del PNRR, di fatto il paese europeo che ottiene i maggiori sostegni economici oggi da parte dell'Unione. Andiamo adesso a vedere invece progetti che con i fondi di coesione sono già stati realizzati, pagati e rendicontati. All'85% in particolar modo gli ascensori di Barraca di cui ci parla Belle de Jong. Hi everyone, it's Belle de Jong for EU Factor Next and today I'm taking you. Ciao da Belle! Oggi vi porto nella capitale di Malta, La Valletta, dove sto per mostrarvi un altro progetto finanziato dall'Unione Europea, il Vertical Connector. Ve lo ricordate il mio video sul traghetto Malta-Gozo? Ecco, quando prendo quello veloce poi uso anche questo altro grande strumento finanziato dall'UE, l'ascensore di Barraca, anche noto come Vertical Connector.
I due ascensori, inaugurati nel 2012, connettono i giardini elevati di Barraca, il mio posto preferito alla Valletta, al Gran Porto e di conseguenza anche al molo dei traghetti. Prima la strada dal Gran Porto alla città era una lunga tediosa camminata in salita, mentre adesso è un viaggetto di 23 secondi liscio come l'olio. Gli ascensori sono alti 58 metri e caricano 21 persone ciascuno. Both lifts are 58 meters high and can carry up to 21 people. Over 500,000 people make use of these lifts every single year. Ogni anno li usa 500,000 di persone. Gli ascensori di Barraca sono anche green, hanno un sistema rigenerativo di recupero energetico ed efficienti luci a LED. Basso inquinamento, bassi consumi. Un progetto costato in totale 2,6 milioni di euro, di cui Bruxelles ha pagato l'85%, ossia 2,1 milioni. E guardate che vista! Circondato da città fortificate secolari, ha un viaggio panoramico unico nel suo genere in Europa. Ma anche un simbolo di nuova mobilità e connessione tra comunità, un investimento europeo sulla qualità della vita. Grazie Belle, con i tuoi reportage cresce via via l'urgenza di fare una bellissima vacanza a Malta, alle sue isole, ci hai raccontato tutto, dal traghetto agli ascensori, è anche facile spostarsi, difficile arrivarci, mettiamola così, il resto tutto semplice. Restiamo però in movimento e andiamo da Ahmed Outberg che ci consiglia qualche trucco per spostarci più agevolmente per lavoro o per piacere all'interno dei 27 Paesi membri dell'Unione Europea. L'Unione Europea cerca di renderci gli spostamenti da un paese all'altro più facili possibile, lo sappiamo. Però, accanto ai diritti, serve anche qualche consiglio. Cominciamo dal sito web Your Europe. Pochi lo conoscono, ma è pieno di informazioni preziose. Ad esempio, potete chiedergli come si fa ad ottenere la residenza, quante tasse si pagano, rispondono anche al telefono o alle email e il sito è disponibile in tutte, ma proprio tutte, le lingue europee. Se invece vi servono informazioni ancora più specifiche, ad esempio di tipo legale o per capire come tutelarvi quando sentite che i vostri diritti non sono stati rispettati in un altro paese UE, oppure se fate fatica ad aprire un conto in banca, o ancora se non vi danno l'appartamento perché siete stranieri, ma di fatto non lo siete perché siete cittadini europei, consultate la sezione sui diritti fondamentali nel sito ufficiale dell'Unione Europea. Terzo e ultimo consiglio, il portale EURES, European Employment Service, ossia un ufficio di collocamento che ti consente di trovare un lavoro di qualunque tipo all'interno dell'Unione Europea. Andate a dare un'occhiata. Allora andate subito a cliccare, soprattutto su Eures, guardate se c'è un'opportunità, davvero facile navigare e collegarsi con un datore di lavoro che non vi sareste mai aspettati dall'altra parte d'Europa. Noi non possiamo andarci perché sennò Eufactor non lo conduce nessuno, oppure facciamo così, ci andiamo e se non troviamo niente di straordinario ci vediamo qua la settimana prossima.